Non ci sono eroi nella criminalità Ma solo uomini che non vogliono accettare la legge Qualcuno dirà che ci sono altri modi di vivere Ma io non ho avuto scelta Signor Mesirino, è una bellissima bambina Ehi, soldato rivello! Sei andata a donne con i tuoi amici, vero? Se vai con loro, chiamo la polizia! Tra te e i miei amici scelgo i miei amici Quando la smetterai di portarmi tutti i cani randaggi che raccatti per strada? Sì, che c'è? Sarei io il cane randaggio Ti metti ad abbaiare ora Va bene, va bene, calma, calma Come ti chiami? Jeanne Nessuno si muove! State zitti! Sono pronto a tutto Anche io Sei nel mio territorio E dov'è il problema? Non andrei lontano Lo vedremo Prima dell'autunno siamo fuori a morte Ho deciso, ti vengo a prendere Non voglio che tu lo faccia, Jack Se ho detto che vengo Ho detto che vengo! Ho detto che vengo! Ma lo sanno che verrai Ti ammazzeranno, lo capisci? Mi ammazzeranno quando lo decido io Mi ammazzeranno quando lo decido io